Edizione, cultura, passione. Una grande della gialla e nera vi proteggerà dalle interperi, ma le stelle non mancheranno. Tre dita di cerone, quattro sacchi di lustrini ed una carovana piena di illusione. Il resto è pura magia. Ed è proprio con questo che vorrei iniziare il mio spettacolo, con un sogno per questa giovane artiste, volare in una pista di circo. Benissimo signore e signori bambini, in questo giorno speciale vi auguro un buon divertimento e vi presento il circo, perché tutto è pronto. Let's do the show! Begin! O meglio, inizia il mio spettacolo. Ho eccolo, inizia il mio spettacolo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.